Sì, l'ho dato, o Signore, Dio dei nostri padri, tu che ricordi la misericordia fatta ai nostri padri, tu che concedi il Salvatore ai figli dei loro figli, fa germogliare la salvezza, risuoni finalmente il canto della liberazione, manda presto il germoglio del Gran Re, venga il tuo regno, perché noi abbiamo sperato nella redenzione.